Sperate di ritorno, io credo sbagliato. Ale, go! Dio, dio, dio! Ale! Go, go, go! Occhio! Un'ora di Alex e Alistraster! Un'altra seconda! Forte, forti tutti i applausi! No! Dio! Dio, Dio D'Alessraster, Dio Dino, Mirko e Alexei 23-21 23-21 Ere erste Satz per Milko Giausson Alex Lestrasse bisogni Grazie